ciao bella ciao sembra di essere nel vivo di un documentario ciao e qui vicino a questa vedere a mirare la scimmia originaria di gibilterra gibraltar fantastico lì costa del sol spagna e qua siamo in territorio british africa marocco e in gibilterra gibraltar ciao aspetta provo su ciao bella ciao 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 bellissima sei la più anzianotta te sei il boss che cazzo mi fa la pipì addosso che cazzo mi fai ma naggi ma chi è più bella tu o lei? secondo me è più bella lei eh? eh? Fabio e se tu te è qui